Ci sono anche sirene da queste parti? Nessuno le ha mai viste, però si possono sentire. Ah, davvero? Sei bello? Non ti volevo. Voglio mangiare in canela con te. Noi, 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 noi. Ci siamo in spazano tre giorni, e poi si cercare tutto il bordele che viene dopo. Non ci ne rappresa più, certo? Ah, perché non? Non, ci siamo in spazano, non? In questo caso è il tempo che tue l'amore. Mi chiamato Stefano, mi chiamato, mi chiamato. Mi chiamato, mi chiamato. Come va, perché ti non si tratterebbe? Perché ti cambia? Non sei se fosse a cosa. Mi fermo prima di perdere. Allora non gioche. Vuoi venire domani? Tu as plutôt ce que tu préfères, un jour de plus avec lui, un jour de plus avec moi, non? Qu'est-ce qui se passe, tu as gelo? T'as pas encore compris que ton couple était foutu, que c'était fini, que c'était mort? Tu me fais rire, pour croire que c'est le temps, que tout l'amour c'est pas le temps, c'est toi! Yara! C'est fou tout ce qu'on fera. Ça me tue, rien que d'y penser. Yara. Mais j'ai besoin de toi. Si je peux pas retourner dans ma vie. Mais j'ai besoin de toi. Rires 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 Rires